Yo pa yo pa yo. Yo pa yo pa yo pa yo. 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 Yo pa yo yo pa yo. Yo pa yo. Yo pa yo pa yo. Mm-hmm.
Ciao Lucia. Non so dipingere, Ho paura di non ricordare più come si faccia. Sento stato qua. Oppala. L'idea è questa. Idea stupida, perché è uscita una cagata.
Devo pulire un po' con il diluente qua, perché ho colorato troppo dentro e sto perdendo il disegno. Tra l'altro il diluente mi sta rovinando. Cazzo. Mi sa che hai fatto una cazzata gigante. Toglie pure la matita il diluente. Cazzo. Aspetta, cerchiamo di riparare mo qua. Proviamo lo stesso a dipingere, vediamo, mi serve un pennello piccolo. Anzi no, mi serve questo qua, piccolino. Cominciamo dall'occhio che è nero. Serve il mio tinto. Non la vedo una buona giornata, già che ho tolto il disegno e non so come disegnare adesso. Oppala. Muro di caldo. Stimmerende di caldo. Finestra aperta. Ma sto morendo lo stesso di caldo. Purtroppo sta luce non mi sta piace, mi la già caccia. C'è caldo. Non può asciugare il diluente, asciuga nel giro di una settimana, Lucia. Questo è colore a olio. Il colore a olio impiega settimane per asciugare. Non puoi aspettare che asciughi. Quindi ormai è andata. Non sono colori a tempera come quelli che si usavano a scuola. Questa è pittura a olio. Era buono, ci si poteva aspettare. Purtroppo questo è il vantaggio e lo svantaggio della pittura a olio. L'idea migliore sarebbe lasciarlo così e poi riprendere chissà quando. Ah, proviamo a farlo lo stesso. Da un bel po' che sto dicendo che voglio dipingere, ma non c'ho voglia di lasciar stare tutto. Ci dispiace, mo che mi era deciso che ho pitto. Uppala, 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 uppala. Ecco qua, un po' di nero.
Ingiungiamo un po' a fantasia oggi. Non sapevo che il diluente andava a sciogliere pure la... la come cazzo si chiama la matita. C'è giusto un po' di nero qua sotto, sotto il becco. Ecco qua. Asciughiamolo qua un pochino. Di questo cremisi non mi sta dispiacendo usare sto cremisi così scuro, perché so che il cardellino non è proprio così scuro come colore, però non posso usare il cremisi così, secondo me serve un po' di rosso, più rosso, che secondo me ci va il rosso un po'. Sì, se no faccio sto scalare tra rosso e cremisi. Quindi che erano mica più cremisi, però. Mia zia non è venuta.
più rosso. Voilà. Andiamo a sfumare un pochino qua il nero nel rosso. Un po' di bianco metto intorno all'occhietto. L'occhio è tra le cose più complicate perché ci sbagli una picca, cambia completamente l'aspetto all'uccello. Ecco qua, questo è quello più o meno che volevo fare, un poco di nero di nuovo. Madonna mia, mi c'è scappato di nuovo la pipì. Pipì, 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 pipì. Pipino, pipì, pipì. Non c'è nessuno che ti faccia compagnia per una chiacchierata, dici, no, Luce? Comunque col bianco vorrei che chissà mia zia che fine ha fatto. Non ho capito se voleva venire o meno.
mi scappa la pipì. Voglio finire prima sta parte però. Basta. Vediamo un po' il faccino di sto cardellino. C'ha un po' di nero pure qua in basso però. C'è anche metto. Ecco qua. Ma il cardellino c'ha uno strano becco che si avvicina molto. Ma non so, c'è manco io c'è con la rete. Voglio provare a farlo con un pochino di arancione. Ma forse faccio il becco e poi vado. Vediamo. Un po' di marrone. Sì, questo marrone. E un po' di rosa. C'è tutti questi colori insieme, sto becco. E poi c'è tanto bianco. È un po' il colore che mi aspettavo che uscisse. E sto pennello, se non ce l'avessi non potrei fare niente, ma si sta rovinando da morire. Da morire. Ecco qua.
e vorrei adesso tracciare una lineetta nera, ma molto sottile. Bellissimo. Non so se se le si vede qualcosa. Ah, non ce la faccio più, devo andare in bagno. Aspetta, mia madre non si è fatta vedere proprio. Cattiva. Cattiva la mamma. Corina cattiva. Bello. Va, andiamo al bagno, non ci tratteniamo, se no Luce si arrabbia. Vorrei un altro pennello. Sì, infatti, te ne vado su e non quale. Ci sentiamo domani allora. E almeno hai visto la testa del cardellino. Buonanotte. Io vado in bagno, non ci stavo a chiudere. Ciao.
muerto.